I compagni del mio club all'università mi chiamavano Dr. 23! Ehi, ehi, ehi! Grazie! Lesbica, torna qui! A me piace il violento! Ehi, qui? Dov'è quella tua splendida farchulla, eh? Non lasciartela scappare! È davvero una ragazza di qualità da tenersela stretta! Come quella lì! Ehi, torna qui, brutta figlia di botto! Grazie! Ehi! Spacchiamogli il culo! Canta è svenuto! Dorme come un bambino. Potremmo mettergli le mani nell'acqua calda. Anzi, ho un'idea migliore. Scegli. Croce! È croce. Sangria. Che ti passa, baby? Quei ragazzi vogliono rubare il nostro arco. Cosa? Dobbiamo fotterci un po' di bottiglie così le ragazze sballano e noi finalmente trombiamo! Io sono un McLover. Sì, lo so. Io sono un McLover. E falla finita, cazzo! Io sono un McLover! Sei un coglione appeso a un pisello estraneo! Il mio nome è tutto un programma! Baby, non scassare. Nessuno deve azzardarsi a rubarmi la Gold Slider. Spara al bersaglio. Lisa, ma è pieno di belle chiappe! Sono un ostacolo! Come faccio? Curva il proiettile. Che hai detto? Puoi controllare il proiettile e mandarlo dove vuoi. Non dirgli quello che deve fare, è il mio uomo. Stai indietro, femmina. Non metterti conto di me. Lasciami! Fatti sotto qualcuna! Peccati questo, mogliata! Ti arrapa questo! Ma che bella bambina! Oh, ma guarda! Lì stessa a terra! Dove a infacciarti! Dami un bacino, amore! Piede sinistra sul giallo! Capi? Capi! Lo vuoi curvare questo cazzo di proiettile? Sveglia! Sì, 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 certo. Esiste un termine medico per l'effetto che tu fai a me. Arrapamento! Dolores! Scusami! Cazzo! C'è la posso fare? Oh, cazzo, datti una cosa! Dattie una cosa! Curva il proiettile. Lo so chi è in questo potere. Cazzo! Oh, cazzo! Springa! Springa! Ma... Osta, cazzo! quel corpo è stronzo Juni perché tu non vuoi avvoltire leva il tappo e farlo morire con una stampella di ferro potrei farti avvoltire io come Tammy Lee Spears mutendo il bambino e guarda Stallone che non sei Giorgio Cluny ho appena venduto il bambino al migliore offerente su ebay sei un picillona che parla come una bandola DGT mi viene stasera non lo so è la tua ragazza veramente ci siamo lasciati allora vuoi una passelina nuova una piccola asiatica porcelina una bella lottata a Bangkok un po' di ciucci sushi lo fanno i DVD di memoria di una geisha della Eagle Peach sono innamorato di lei e perché sei stato così scemo da lasciarla? no non avrebbe mai funzionato meglio finirla adesso che finire per farle del male sai che ti dico hai dei problemi impegnati beh non ho avuto esattamente un esempio meraviglioso davanti a me non ho mai neanche conosciuto mio padre si è dato quando ero piccolo eccola che arriva chi è quello che sta con lei? ha cominciato a uscire con un modello di intimo di Calvin Klein ma lasciala perdere ho io qualcosa per tirarti su scusa ma adesso che c'entra questa banda? quale modo migliore di festeggiare in quel super mega bocci 16 anni se non con un high school musical? che c'entra questa banda? mi ex-girl made me act my favorite gal in the breeze that molested me too that reminds me of the time I was in college I was experimenting hooking up with a heart for an exchange student I think his name was I see We'll all be friends forever Unless you're ready to start to destroy the same day We'll all be friends forever Because you're better than we kind of should say One, two, three, four After we split, I told them break up the night I started fooling around I started a black dude, I thought he was tiny And the Jonas Brothers all got down Now that you split, I'll get a hooked on the lever Yeah, I'll stop pimping around Aspetta, cosa? Ta-ta-ta-ta Two dogs got nothing on display Oh, I'll get the first pass at the player's ball Hey, hey, man Whoa, hey, hey, hey We can do it every day Just a nice and lovely night Whoa, hey, hey, hey Just a nice and lovely night We'll all be friends forever Unless you're ready to start to destroy the same day We're gonna only friends forever Because the fact that we don't need to be kind of shit today One, two, three, four C'è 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 c'è! Ma che senti? Come to think of it I've had this love of jazz All that's left for me is Let's pass Guardate gente! È Jessica Simpson! E le mio bette sono buone